ascolto quando Laura discorre con le foglie e udirle mi diverte dicono tante cose così mi sembra che esseri dalle mille forme spuntino ovunque e che vivano e parlino e non sono mai sola e non sono mai sorda se vicino a me il vento sussurra tra le foglie invece a volte tra la gente rumorosa le mie orecchie si chiudono e sono così sola grazie